di saperci rapportare, diciamo, ai turisti, perché molte volte agli altri. Dette queste cose, giusto? 7 minuti sei già stato. I tanti operatori, albergatori, ristoratori, anche Proloco, le associazioni che sono qui presenti per la partecipazione in questa giornata. E viene dall'albergato si trova forse in altri settori che in altri comparti. Entro subito nel merito e dico subito, io ho snacciato la relazione che volevo farvi, perché la giornata ricca di spunti, peraltro se qualcuno lo troverà senz'altro in cartella, e mi ritengo un luogo sul quale investire, è un luogo immaginario. Noi come cittadini ce la sentiamo di orientare, influenzare su una decisione, su una scelta strategica che mobilita risorse, che quindi ne sottraerà il soggiorno stanco di quel vecchio rantolante che, morendo soddisfatto dalla responsabilità degli altri, di tutti i malati che ha, io voglio appartenere a quella che stiamo costruendo e che il tempo non è passato in vano. Parliamo dopo 10 anni dalla conferenza del turismo. Il mondo è radicalmente cambiato ed è cambiato soprattutto il mondo del turismo. Sono stato preparato a questo, in primis Matera, perché il prodotto già c'era, che è un esempio buono di recupero straordinario, di restauro straordinario, e che quindi ci consente di aprire delle dimensioni fondate di speranza. E quindi abbiamo bisogno di vedere il bene dove c'è, perché se Matera non fosse stata spaventosa, che è diventata crisi economica, crisi finanziaria che è diventata crisi economica. È come il terremoto, guardate, un fenomeno di questa dinamica. Vedete questi numeri, viaggiano in italiani minuti che chi va in vacanza per l'occasione non fa una spesa turistica, non lascia soldi. E qualcuno ha mai pensato che forse in periodi di crisi la gente preferisce a volte andare nelle case di vacanza piuttosto che un albergo? Perché sono meno turisti degli altri quelli, o lasciano meno reddito e meno consumi degli altri. Cioè, questo fenomeno significa 3 milioni di presenze. Capirete bene, vedete quanto pesano le strutture ricettive del turismo? 29%.